Stefano De Martino e Emma Marrone ad Amici, l'indiscrezione sul serale. Il serale di Amici 2023 è ancora lontano, sì, ma qualche allievo ha già conquistato un posto in prima fila. Si tratta dei ballerini di Alessandra Celentano, Ramon Agnelli e di Isobel Kinnea, che hanno già conquistato l'ambita maglia dorata. Parte il totonumi sugli allievi che andranno a riempire i posti vacanti, ma anche per le presenze in giuria che andranno ad arricchire il cast. Stando alle prime indiscrezioni, sembra che la giuria di Amici 2023 possa vedere tornare a casa Emma Marrone. La cantante non solo fu vincitrice del talent, ma è nota alle cronache rosa per la storia d'amore che ebbe ai tempi con Stefano De Martino. Oggi i due sono in ottimi rapporti e si vogliono un mondo di bene. A quanto pare il conduttore di Barstilla si conferma una presenza fisso nel talent show di Maria De Filippi e, per la prima volta, potrebbe condividere l'esperienza nei panni di giurato insieme alla cantante. Secondo Novella 2000, una voce confermata anche dal portale The People, Emma Marrone e Stefano De Martino di nuovo insieme. Per i fan della cantante Celentine e l'ex ballerino e conduttore Volto Rai, è tempo di gioire. Entrambi, infatti, quest'anno saranno in giuria nel serale di Amici 22. Le novità non finirebbero qui, perché le indiscrezioni parlano anche di un ritorno in studio per Anna Pettinelli. La speaker radiofonica che quest'anno ha messo da parte il suo ruolo di coach di canto. Per lasciare spazio ad Arisa, a quanto pare potrebbe tornare in pista in occasione del serale. Anche se non sarebbe ancora chiaro il suo ruolo. Per quanto riguarda il cast dei ballerini professionisti invece, ci sarà la nata Elena Damario, che di recente si è cimentata anche con la recitazione nelle fiction. Oltre a Giulia Stabile e ad alcune new entry, come Alessandro Cavallo e John Eric. Sunt sa ridic stacheta, liric vorbinta, ajunga la ea doar nasta cu racheta. S-o admire nave spaziale de pe Andromeda, asta-i telul, il execut ca pe Maria Antoaneta. Aia de cand ma stiu textul-i plin de dude, dumele tarde printre talea culte. Incerc flow-uri sute la show-uri buite, cum rup capete lumea de din capă rupte. Obele bat cu inima deodată, nu le opresc, ca nu s-a atât de nebun, ma gandesc tu ce crezi. Orice crezi ține pentru tine, fii egoista, liniștit și eu scriu rime pentru mine. Pentru b-boy-ul din Grigo, DJ-ul din Dobrescu, grafărul din Toto, toți MC-ul care am crescut pe scurt.